Saluto a tutti, oggi a nostra Fabriguccia accoglie gli amici che ci hanno da Iaccio e da Ostia. Abbiamo un tema di rivoluzione e bevo che un tema lì ha l'ispirazione, ne? Posso parlare, no? No. Ma qual è che vuole andare a fare un teatro con Pedro? Io. Vabbè, andate. E qual è che voleva un canto con Fanù? Andate subito che vi aspetta. E qual è che deve cucina con me? Allora andate tutti che siete aspettati. Ecco, poi moi avrei portato la nostra Fabriguccia ai rivoluzionari. Salute Zideli, salute Pedro. Salute. Mi barano pronti per fare rivoluzione. Fede, Francine, mi barre che sti idee sono più che pronti. On è buon subito. Faccio un freddo che si secca qui. Mi chiamo Francesco, non sa da mica da bassa così. È vero. Qual è il produttore qui? Chiamatemi, Lubaiki e io Luigi da sente parlare. Biscotti per tutti! Mi chiamo Mauro Iade, Radio Esteri! E dopo un bello consiglio appena di roba porcina, è possibile, ok? Per me, les inviés ma couvert tutti. Luchi sta fermo davanti alla camera. Moi di appena, no? Come va? Una so, tipo innanzi a tu metti devi appena nell'ambito rivoluzionario, tipo innanzi che le so così. Ma è con tu che ti scegli le parole, no? Una so, sono capace a ricusare egli. Pia sta scatuletta e falla finita. Yes, tu volevi che sei impiccato all'entrata dello studio. Sì, no. All'entrata dello studio, no, papà, pia una scatuletta. Allì, esci e due parole. Giustizia. Libertà. Caju. Adi, quelli sono tutti scemi a televisione. E questo? Chi sarà? Pete. Bah, se sarà un sbaglio, scusate. Pete, ma c'è Peter in inglese. Ma no, Pete. P-I-T. Avanti terra. Io non ci capisco più nulla qui. E per i costumi? Boh, dite, sarebbe ora di piare i costumi, no? Con tu, ma va a nostra scenetta. Proprio ecco, così poi mi va appena ai ruoli di rivoluzionari. Lasciati vanno e che mi da smonta tutto qui. Vabbè, che si basta, sai ciò che già fai io? Ti faccio confianza, aiutando a trovare Fanù e poi sbrugliate via dopo. Salute Fanù. Francine, ma chi hai? Spero che i due canterini sono meno in zecca che quello di Pedro. Si spaventato. Ma ci hanno minacciato, hanno piato potere qua là. Allora... No, qui sono bravi, vedi bene. Io mi presenti. Bon, allora. Mi calmi. Abbiamo Letizia, Carlandria, Livia Maria e Marcantò. Sono più simpatiche. Sono bravi. Sono bravi ieri. Allora, ti va appena. Non ti audiamo la rivoluzione, tu che hai scelto come canzone? Allora, quando ho giunto qui mi viene in mente una magnifica canzone di un gruppo famoso, chiama Dialesi. Sì? Questa canzone parla di un rivoluzionario messicano che si chiama Emilio Zapata. Rivoluzione. E si chiama L'Emiliano. L'Emiliano, di magnifica sta canzone. La conosci? Bella sicura. T'accompagno se tu vuoi. Di appena alta, bella. Di alta per te? Era un dono di idee. Qualche più bella bampa, incupisto le fuggile, faccio giocare lo staffile. Qualche più bella bampa. Ha giocato due, maestro?
Yeah. Non sei mica sicuro, eh? Io sono sicuro. Allora, fanno, che lavora con questi idee oggi? Allora, beh, io che è una musica appena ritmata, dunque ci ho lavorato al ritmo che li partino che li seguidino a nostra chitarra. Ma io da lasciare lavorare, a me mi do andare a trovare i modi idee nella telu i cugina, di ora di calma mi arrivi da ma pena perché con tutto giocato campato da voi stamane non ti ne un'onda. Ma oggi idee, lavora deve? A dopo. Saluto Zidelli. Saluto Francine. Allora, becco che poi avete già vostro scuzzale, mi tocca mettere un meglio, no? Yeah. Che ne idee? Così no, ma già, che già va? Ma già? In brutta. In brutta, e non ho mica ulato di imbruttarmi. Allora, sono contenta oggi di discutere con gli amici e abbiamo dato una zosola che dà forza ai nostri rivoluzionari. Abbiamo da preparare un dolciume di cicolata e di farina besticina. Ma prima lasciate presentarvi ai nostri telespettatori. Abbiamo Lisandrina, abbiamo Leandro, Maria Stella e Marine. E qua ci tocca avere tutti gli ingredienti che ci servono per la nostra sosola oggi. Allora guardiamo insieme. Quanto è girolano? 3. 3 e dopo? 100 grammi di cicolata nera. Ecco, la cicolata nera di questa gusti. Dunque, e dopo che la cicolata al latte, quanto ce ne vuole? Ce ne vuole 50 grammi. 50 grammi. Ecco la guia cicolata al latte. Dopo ci vuole di nuovo 85 grammi di zucchero. Eccolo qui il nostro zucchero. Dopo 50 grammi di farina castagnina. Ecco la guia. E 140 grammi di giro. Bravi, Oside. Noi un mutir. Ah, non è mica, eccolo qui. Ah, l'avevi mica visto. Buona, Oside, ce l'ha separato i d'oro e a farina. Allora, e poi dopo di noi? Si deve cambiare A farina con pizzico di sale. Con pizzico di sale, e così diventano più zeppe. Allora, mentre voi fate tutto questo, io vi propongo non da fare un giro in da piazza di Beri e ritrovare i nostri cicolatati che ci aspettano, Josiane e Lionel Colon, e ci facciano vedere come si fa la cicolata. Siamo in da piaggia Iberi in due si face una cicolata tremenda. Ma come si face la cicolata? Josiane Colombereni in de usatello comincia per gratulare la va di cacao e di che è il segreto di la cicolata. Trova fa di prima drinka. Ora li tocca fare so crema con latte, budiro e zucchero. A lascia goce un bel po'. E poi giunti a tappa di mettere la crema con la cicolata a strudie sotto iodo. A pompa di a macchina aspira l'aria. Una volta cicolata pronta, Josiana pia la temperatura. Cioè la gala a 30 gradi per poi metterla in dei quadri e farla rifreddare da che la bia so forma. Una volta secca, Lionel pia le misure per metterla in una chitarra che gli oa a tagliare la cicolata in quadretti. Appena di decoro, ecco che è pronta a essere spada. Ecco, ora sappiamo come la si fa la cicolata. Allora, a farina di biancata con un pizzico di sale, ora che ci vuole fare, Leandro? Ce la metto zucchero in dei d'oro. E per questo che ci vuole fare? Se la piglia una bilancia per misurare il suo peso. Ecco la qui a bilancia, allora la accendiamo. Allora, quanto ce ne vuole grammi di zucchero, Lisandrina? Ce ne 85 grammi e mica un grammo di più. Ah, allora, prima appena. Ci siamo? Un anco. Torna. Oh, tutto su zucchero. Quasi, sapete che in cucina l'affare sono veramente precisi, Ne abbiamo messo troppo. Aspetta. Hop, hop, hop. È muta unghia.
Ecco, è i nostri 85 rami di zucchero. Allora, chi ci vuole la pia per mischiare o d'oro, lui, l'oro o zucchero? Leandro. Un bacio. Un bacio. Allora, e o boga sta sente, i nostri amici di Odeadro, ma un di non fa dei rimor, boga fa spia. Allez, fate il vostro mischio, a dopo. Eu so qui per Fabi inventa. Aspetta, pensate ai batti e tutto questo. Pensate a tutti. Eu so qui per Fabi inventa, travaia e improvvisa e di nuovo, enfin, tu la travaia con tunque. Se tu capito, se parole. Ta concia baietta, vabbè. Vabbè. Bon, sarebbe ora tempo di più budere qui. Paolo ya, occupati di tutti i traiori. D'accordo, Francesca, buona cerca i gawani. E io gulugi a madro i gabi maccia. Ma eu chi posso fare? Ma la mette fuori di a fabricuccia. Non ci ne va, ci troveremo un altro ruolo. Ma ce lo racci dai nostri batti. Vie, partigiari, amici cari. E chi sono sti batti? Prima, tutte le settimane, on è messa i cavalli. I cavalli, mi piacciono i cavalli. E i locali di televisione? In corti. Basta. Crei che mi va sempre tutta questa strada. Boh. Qui c'è tutto come Francia e Guantung. Ma corti di beh, lasciar tu val quando ho fatto a Zoe a rivoluzione. Giustamente, allora poi lavorare un po' a rivoluzione corsa, no? O quella di 89. Quella di maggio 68. Aiù, c'è Antigona tu. Ora femo a nostra rivoluzione. Aspettiamo burro Francine, che se non adeniamo prigioniera, una vedette ci può sempre io. Che mu mischiato, va bene, brava. I doruli e uso zucchero. E a chi ci vuole fare? Ci la mette 50 grammi di farina castagnina. Brava. Allora, le ma puntati in un frattempo, li metto dentro. E poi sapete ciò che mi va di noi? E mu da metterli. Usa udire. Che mu va tu strudie prima. Eccolo qui. Usa udire. E di noi. A giculada. E ora spero che abbiate dei muscoli perché vi do a fare un mischio con che Leandro? Un sbattio. Bravo. Allora ecco, mettiamo qui tutta la preparazione, vedi? Così va bene. E sapete ciò che devo fare ora? Aiuta a scappare a sente, a fa a spia, a si idee che cantano. Non li sentite mica? Che belli cantano, eh. Allora, mentre voi sente, fate pure un rostro attivo, allez. Faccio giocare lo staffilla, calca ruba la vampa. Un buon di sciacamana, comunque. Vai posa. Ribiamo tutti insieme. A 200 cavalieri. 3, 4, 200 cavalieri, curemo staci in battaglia, so tutti migliaia, a 200 cavalieri. Allora ribiamo e ascoltatevi la chitarra perché ci ha seguito alla comunque, eh? Ribiamo? A 200 cavalieri, curemo staci in battaglia, so tutti migliaia, a 200 cavalieri. Allez, continuiamo. Per la legge sono bandito, ma la legge di liberi, e quella cosa faccio io, per la legge sono bandito. Paio di idee. Ecco, becco che avete avanzato proprio, e dunque è un nostro mischio, a nostra basta da infornare, ma prima ci voleva a mettere un deforme. Allora guardate così belle, qui è un coniglio, sabre così, ecco, e ci vuole riempire a forma di preparazione di cicolata e verina bisticina così. Avete capito? Allez, ora tocca a voi, Leandro. E aspettate, Leandro e Lisandrina. A voi. Andate burro.
una volta che è vorme saranno bene di a preparazione alla giculada, ci toccherà mettere nel forno già le gugi, no? Ecco qui, attenti che è caldo. Hop. Metto qui. Ah, è pronto. Yeah. Da demi-guè. Questo gusti. Qui. Ah, questo di no. Ecco. Mettiamo a coge in de uvor. Ecco, mentre goge si debi propongo di andare a ritrovare la nostra piccola giornalista Lucia, che oggi ci va a scoprire Cauria, ci parla di rivoluzione nanta e stantare. A te, cara Lucia. Ehi Francine, a un dico, l'uomo principiano l'agricoltura e la leu. Diventano di noi sedentari ed avere una rivoluzione. E oggi è minevo in Cauria, un luogo privilegiato per l'uomo di un neolitico. E così abbiamo le famose pedre arite e stantare. O fatto d'arza pedre maia si chiama un megaludismo. Poemu vedere o trabalho di l'uomo di dando. Se pedre possono essere solo arite o zuccate dall'uomo. Certe figurano una persona con una faccia umana. Ma perché che l'uomo hanno strascinato, arzato e zuccato queste pedre maior? Non si sa mica di maniera sicura. Ci di noi in Cauria una bella stazione. Indoviniamo subito che gli uomini erano organizzati per arzare pedre così pisie. Bilascio che con un po' di fortuna posso gascare nanta ogni poco di vestiti sconosciuti della nostra preistoria. A presto! Ecco, grazie cara Lucia, sta scoperta. Allora, i nostri ultimi sono cotti, sono qui davanti, vi faccio vedere. Eccoli qui. E vi tocca dunque a metterli in dei vostri piatti. Allora, Maria Stella, te. Ringrazio. Ecco due, Lisandrina. Allez, mettiteli nei vostri piatti, così belli. Allez, mettiteli. Ah, wow, non vi ferma più capaspalli. So buoni o mica? Ah. Allez, mangiate. Allora, come è su biscotto? Di giculato. Su biscotto di giculato di farina bistuccina. Trop buono. È buono? Ah. Avete lavorato proprio, Allora, idee. E ora permette di andare a Pedro e i nostri amici commedianti, ma raccomando, state qui che dopo ci mandava un bello ritrato. A dopo, Zideli. Robè, si sono calmati appena? Beh, stiamo assente, ci ascolta tutte le sue rivendicazioni, hanno tutto in mano. Ma non li possiamo lasciare via, o puoi dire Pena. Tu parlerai quando ti avrai la parola. Te, mi ci di qui. Metti. Ma ci ascolta tutte le sue rivendicazioni, Capisco mica. Lucia, di solito sei una zitella rara, ma che ti bie? Hai perso il cervello. Tu sempre avuto stento rivoluzionario. E ora che ci fatto entrare, mi compagni da Fabriguccia, di ora di scambiare tutto. Che il scambiamento non ci va di beura. Il scambiamento di ciò che ci punta ci pa in montagne. A Franca Eser e fa la venita con ingiustizia. Lingua corsa in bocca a tutti! Qua appena circolate di noi. Via stella, mezze stelle! Lingua corsa, lingua viva! Basta, bumade e basta. Bon, ce l'ho organizzati. Prima, ce l'ho scambiato tutti i presentatori, quelli che hanno tra 20 e 60 anni, fuori. Dopo, presenta il giornale in tongue e short. Sebastian Thierry, come donc, sarebbe proprio e poi finisce, fa presentare fuori di strada da animali selvatici. Ma ci dice pure poi. Aie, di bere. Ma allora, e noi, come va? Possiamo continuare a presentare? E di noi? Bon, ma chi
te volete fare di noi? Chi volete fare di noi? Avevamo riflettuto. Allora, Ma io oggi sempre ho distinto Io non capisco. Avevamo capito. ma Allora, chi femo? ma mica fare mercato quantunque. Ci viaggiano tutti qui. Ed è. Ma allora, posso andare a trovare Fanu per essere con noi o con voi, no? Vi lascio lavorare torna appena o no, mica lavorare, ma va cantare con Fanu e a dopo, Fanu. Manda pure a Fanu. Fanu, ma non va tu scappare torna. Oh, non si sa mica calmati. No, è peggio che prima. Peggio che prima. Non ti nego tu nulla. Agli andai io, per calmarli, Sai già chi mi ha fatto parte? E di gente se magnifiche oggi, mi trigavo, ma di un teso cantata qua là. Se tu mi permetti, io volevo presente cantare Carlo Andria solo. Ah. E poi tutti di noi. Chi fai? Calandria, vuoi cantare? Ma sono in due. Ci le Fa tu bene come qui. tu vuoi, bene qui. Bene qui accanto. E Fatti un concerto. Allora, bene. Dimmi appena. Allora un'altra canzone. Ah, un'altra canzone. Vuoi Chi vuole cantare un'altra cantare? canzone? Bene qui. Bene. Dimmi. Chi Dimmi vuole la cantare? canzone. 100.000 Allora, come ci Un cantare? segreto, voglio sentire anch'io. Dilla, fa come se lui gira una scena. Qui è un 100.000 guerrieri. Allora, Mettiti anche qui davanti. Avvicinati. Mettiti questi Vai. davanti. Ecco. Dio concerto e Garlandria. Shh. 100.000 guerrieri hanno francato una bocca, tutti estos di lume con trompete e con tamburi, facciano rimma la terra, chi saranno l'auguri. 100.000 guerrieri hanno francato una bocca. bravo, Calandria. Sciacca manate. Oh Garlandria, non conosci la canzone di rivoluzionari tu? Ti piacciono queste canzoni? Boh, sai chi? Ne abbiamo uno canta ora, ma una chance perché ce ne due. Ce ne due. Allora, qual è il secondo? Ma cantò a te, vieni Udo qui. concerto. Bene gusti. Tu scambi mica le canzoni, Allora, Allora, bravo. ti ci canti? Ti voglio mettere davanti di noi per un concerto? Mettiti pure. Stiamo a me. Hanno passato alla fiera. A te. Hanno Passado alla Viera, compra una mitragliosa, più caluento furiosa, hanno passado alla Viera. Bravo, ma giuccio. Sciacca manate. Bravo! Allora, vai Bella in posa. Allora, e chi ci ferma a fare? E io voglio sapere se si lisano di quando dà questa canzone. Sapete, si dice? Già di riacquisto. Di una canzone io riacquisto, Yeah. bon. E sentite che non è mica una musica tradizionale. Sì, sicuro, viene d'America Latina. Sono ritmi d'America Latina. Sanno tutti questi idee, E poi sono belli questi ritmi. Bon. E poi i maschi. Voi cantate sempre. Chi ascoltate come musica in casa? Marcantò. Libertà. Libertà. Come si Quale chiama sei? il gruppo? E Gardellini. È Gardelino. Ah, ma conoscono tutti questa canzone. E tu, mo Carlandria? Feli, Feli. canta lo popolo gorso. Vabbè. Diot, Ti piace? ci di pandi. Non vuoi mica cantare appena Michael Jackson? No, Bon. Bon, allora è l'ora di cantare appena. Ah, cantiamo appena. Bon, così ricominciamo la canzone, cantiamo da un principio. Siete pronti? Yeah. sì, no. Sì, no. Sino alla fine. Vi faccio piantare. Ma guarda. 3, 4. Cavalche. più bella vampa, in cui pistole e fucile, fa giù calu stafile, cavalche più bella vampa. Aspettiamo. Adieu. 100 cavalieri, con le mustaci in battaglia, sono tutti uomini guaglia, adieu 100 cavalieri.
ci siamo campati. Siamo campati. Veramente, cantate proprio, mi rallegra e mi ha fatto anche un bro perché mi sono spaventata prima io. Queste idee che faccio una rivoluzione. Lasciami passare la rivoluzione, la a rombo di spade e tutto allora. Così a nostra fabbricuccia ad Aguasi di Oesoporte, beh, oggi abbiamo lavorato abbastanza e ora di va a Padavesta e non da piace un bello ritratto con Pedro e i rivoluzionari. Armiamoci perché chi qua là non redano mica. Venite, andiamo a fare un ritratto. Siete pronti per un nostro selfie? Non siete più azzezzi? No! Allora, pigliamoci il nostro ritratto.